È notizia di questi giorni: uno youtuber italiano rischia la galera per aver recensito delle retroconsole cinesi. Addirittura la galera. La denuncia a Once Nerd per recensioni di retroconsole con giochi piratati apre un caso delicato sul diritto d'autore e la libertà dei content creator, perché per di più questi giochi sono piratati, quindi è il massimo del colmo. Un nuovo caso giudiziario scuote il mondo italiano dei videogiochi. Un noto youtuber specializzato in retro gaming si trova al centro di un'indagine legale per aver recensito alcune retroconsole cinesi. La vicenda ha messo in discussione il delicato equilibrio tra libertà di informazione e tutela della proprietà intellettuale, accendendo un acceso dibattito all'interno della community di appassionati e content creator. L'accusa a Once Nerd, la mia pronuncia inglese è quella che è. Francesco Salicini, meglio conosciuto come Once Nerd, è stato sottoposto a un procedimento penale con l'accusa di aver violato il diritto d'autore. Al centro della controversia ci sono le sue recensioni di console portatili di origine asiatica, dispositivi molto popolari tra i fan della emulazione videoludica, ma spesso oggetto di discussioni legali per la presenza di rom piratate preinstallate. L'intervento della Guardia di Finanza, che ha portato al sequestro di numerose retroconsole e del telefono personale dello youtuber, rappresenta un precedente significativo per il settore. Salicini si è difeso affermando di aver condotto esclusivamente analisi tecniche sull'hardware, senza mai incentivare la pirateria o la distribuzione di software protetto. Tuttavia le autorità contestano la presunta promozione di dispositivi come le Anbernic, una delle marche più diffuse e spesso vendute con giochi preinstallati senza licenza. I dettagli dell'accusa: l'accusa, basata sull'articolo 171 linea ter della legge numero 633 del 1941, espone Once Nerd a conseguenze pesanti: fino a 3 anni di reclusione, una multa di 15.000 € e persino il rischio di oscuramento dei suoi canali social per una legge sui diritti d'autore del 1941. Questa situazione ha creato un clima di forte incertezza tra i content creator italiani, che temono un'interpretazione troppo ampia della normativa. In teoria chiunque recensisse una console portatile capace di far girare giochi piratati potrebbe essere perseguito penalmente, anche senza aver mai distribuito direttamente contenuti illegali. Dietro l'indagine ci sono grandi aziende del settore. Non è ancora chiaro se l'indagine sia stata avviata su segnalazioni di grandi aziende del settore come Nintendo o Sony, da sempre in prima linea nella lotta alla pirateria, oppure se sia il risultato dell'iniziativa di un magistrato particolarmente attento al fenomeno dell'emulazione. Ciò che è certo è che il caso di Salicini sta facendo scuola, costituendo un precedente che potrebbe influenzare il futuro del retro gaming e della produzione di contenuti in Italia. La legittimità della retro console. La questione centrale riguarda la legittimità delle retro console stesse. Di per sé questi dispositivi non sono vietati dalla legge e sono facilmente reperibili
su piattaforme di e-commerce come Amazon. Tuttavia la presenza di ROM piratate precaricate su schede micro SD rende il quadro legale estremamente complesso. Insomma, mi avete capito. La difficoltà di distinguere tra hardware legittimo e supporti contenenti materiale protetto da diritto d'autore crea una zona grigia che mette a rischio sia i produttori che chi come Salicini si limita a recensire tali prodotti. E questo a grande sintesi tutto ciò che ho trovato sul caso. Povero Salicini, vediamo quanto ha fatto di video. Povero Salicini, once were nerd. Io, caro Francesco Salicini, ti do tutta la mia solidarietà. Solo adesso faccio questo video perché solo adesso ho avuto tempo. Sono stato editando un mucchio di video che ancora sono non in elenco, li faccio uscire uno a settimana, ma forse questo video mio lo farò uscire in questi giorni, non la domenica, perché ho un'altra premiere per questa domenica. Mi spiace molto quello che ti è successo, Francesco Salicini, ma questa è una delle ragioni per le quali ho fatto poche recensioni di dispositivi, e io mi guardo sempre bene dal fare recensioni di retroconsole, perché insomma qualche lato oscuro possono averlo. D'altra parte emulano anche nell'aspetto le vecchie console della Nintendo, nella forma, nell'aspetto, nel colore. Qualcosa di oscuro ci deve essere dietro. E infatti poi le denunce magari partono proprio dalla Nintendo, dalla Sony, capito? Bisogna fare attenzione a chi si fa la pubblicità, perché magari le fabbriche di queste retroconsole non stanno dietro le denunce che ha preso Francesco Salicini. Ci sono invece i legittimi proprietari di quei giochi che vedono in Francesco Salicini come un promotore di quelle console, quando lui non voleva fare un'opera di promozione, lui voleva semplicemente parlarne, e però facendo così le espone e le rende pubbliche, quindi è come se gli facesse della pubblicità, delle promozioni, e quello che alla Sony o alla Nintendo non è piaciuto, o alla che magari come società sono ancora vive e vegete, l'Amiga, la Commodore, la Atari, la Nintendo, la Intellivision, la Atari e la Commodore magari ancora costruiscono cose, e quando vedono che uno dei loro giochi Atari, Intellivision, Commodore e Amiga sono utilizzati da queste console di emulazione di retro gaming, e si arrabbiano e se la prendono col primo che riescono a denunciare. Lo stesso Francesco Salicini diceva: ma come mai ci sono canali con molte più visualizzazioni di me, con molti più iscritti di me, che fanno molti più video al riguardo e non gli fanno nulla? Beh, perché all'estero le leggi sono diverse, magari in altri paesi non succede nulla, non sei legalmente perseguibile se fai vedere un video presumibilmente infrangendo i diritti d'autore, perché per la Nintendo e per la Sony fare vedere dei giochi in retroconsole che quei giochi li hanno piratati significa far vedere qualcosa in un contesto nel quale si rubano i diritti d'autore, quindi sei copartecipe. In Italia, secondo la legge italiana del 1941, in Francia, in Inghilterra, in Svizzera, in Svezia o in Giappone magari no, magari in Giappone, patria della Nintendo e della Sony,
e non ti possono fare nulla perché la legge è diversa. Poi magari sono passati più di 20 anni da quando sono usciti quei giochi e in Giappone non succede nulla, ma in Italia sì. Adesso bisogna vedere se i diritti d'autore sono prescritti oppure no, perché secondo me dovrebbero essere prescritti per dei giochi degli anni 80 90 come Mario Bros, Sonic, Double Dragon, Street Fight, Mortal Kombat, però forse non sono prescritti, chi lo sa. E voi che ne pensate? Mi piacerebbe saperlo, mi piacerebbe sapere voi che ne pensate. Lasciate i vostri commenti sotto questo video e condividete questo video affinché altri possano dirci cosa ne pensano. Ha ragione Francesco Salicini, non si merita tutto quello che gli è successo, che la Guardia di Finanza gli sequestrasse le sue retroconsole, che gli sequestrasse il cellulare personale. Non si merita questo processo e forse di andare a finire in carcere per degli anni e e pagare una multa di 15.000 euro, che per uno youtuber sono tantissimi, soprattutto per uno youtuber italiano che inevitabilmente è un piccolo youtuber, perché uno youtuber nordamericano o giapponese facilmente che 15.000 euro li guadagna al mese, che guadagna 15.000 libbre sterline al mese, ma uno youtuber italiano forse 15.000 euro li guadagna all'anno. Già così lo hanno impoverito. In più c'è il rischio carcere, il rischio che gli tolgano tutte le console, che sono più di 35, e il cellulare personale. Poi c'è il rischio che gli oscurino, per non dire chiudano, tutti i social, cancellando il contenuto magari di anni, che non riuscirebbe a caricare a tempo su dei supporti, su dei dischi rigidi o memorie solide, perché magari gli proibiranno di stare su YouTube permanentemente, dovrà andarsi a cercare altre piattaforme, altre reti sociali nelle quali caricare contenuto. Allora deve salvare tutto il contenuto di YouTube per poi metterlo chissà dove, ma su altre piattaforme non avrà lo stesso successo che su YouTube. Pensiamo a Rumble o Rumble, pensiamo a Odyssey, pensiamo a Dailymotion, pensiamo a Facebook, pensiamo a Instagram, Itscom. Non ci sono molte piattaforme che mi vengano in mente, e poi oltretutto in Odyssey ci sono 3 milioni di utenti al giorno, mentre su YouTube sono miliardi. Pensiamo a TikTok, però è un formato che deve adattare i video, non più di un'ora può caricare dal cellulare o dal computer, però deve fare un ritaglio dei video. E poi bisogna vedere se non ha gli stessi problemi, perché ripeto, non è una questione di social, è una questione di leggi italiane. Le leggi italiane che vi ho enumerato prima del 41 fanno sì che sia addirittura condannabile, processabile, condannabile anche a carcere, oltre che a pene amministrative, cioè in denaro, 15.000 euro, oppure a anni di carcere. E quindi è un orrore. La legge numero 633 del 1941. Italia si deve adeguare ai tempi, non è possibile che ci abbiamo delle leggi del 1941 che si applicano nel web, cioè è allucinante. Nel 1941, come deve essere il codice Rocca, nel 1941, come diceva Giorgio Bracardi, quando c'era lui,
quando c'era lui nel 1941 non c'era internet, non c'era il web, non c'erano le retroconsole, non c'erano i videogiochi, non c'erano neanche le console, non c'erano i cellulari, non c'erano non c'era YouTube, non c'era nulla. Quindi come si può applicare una legge del 1941 a questi casi? Voi che ne pensate? Scrivetelo qua sotto, perché in altri paesi per regolare l'attività sul web hanno leggi a partire dal 1990, 2000, 2010, non del 1941, 1980, 90, proprietà intellettuale digitale, eccetera eccetera, ma non del 1941. Il codice Rocca, capito? Rischiare per una legge del 1941 è veramente una situazione kafkiana. Poi per delle applicazioni piratate da una consola che lui non sapeva che erano piratate, probabilmente, se no non gli faceva la pubblicità. 3 anni di reclusione, una multa di 15.000 € e persino il rischio di oscuramento dei suoi canali social. Oscuramento, chiusura magari permanente di tutti i canali social, magari non solo YouTube, perché è la legge del 1941 che non va. Legge numero 633 del 1941, probabilmente del codice Rocca. Allora, voi che pensate della situazione nella quale si trova? Che pensate del caso Salicini? Che pensate? Io devo ricorrere al cellulare perché non ho molta memoria. Che pensate del triste destino che potrà stare attendendo Once Were Nerd H Francesco Salicini? Che pensate? Scrivetelo qua sotto, condividete il video e se volete che porti altri casi come questo, mi raccomando, supportatemi. Non vi ho chiesto all'inizio di partecipare nella chat con un super chat o uno sticker, ma lo farò adesso. Magari non partecipate in questa chat con un super chat o uno sticker, ma lo farete in una mia prossima premiere, che ne farò altre, ne devo fare uscire, cioè 10 video non in elenco che le devo fare uscire in premiere. E poi mi raccomando, comprate super grazie e comprate un abbonamento, ma anche regalate degli abbonamenti ai vostri amici, parenti, familiari, vicini di casa, colleghi di lavoro, compagni di studio, compagni di sport, regalate dei miei abbonamenti. In questo modo il prezzo minimo non so se 99 centesimi di dollaro, devo un po' alzare il prezzo perché prima era troppo alto, nessuno si abbonava, adesso ho ridotto. Però voi se se fate clic su di più, dove nell'abbonamento o nei super grazie, vi apparirà un'asticella azzurra e potrete scegliere quale monto di denaro donarmi: 99 centesimi di dollaro o addirittura 200 €. Sta a voi e alla vostra generosità quanto donarmi, non c'è un limite, perché non è detto che dovete donarmi quello che appare nelle quote. Se fate clic nel bottone blu vi appare un'asticella e voi potete scegliere o potete scrivere l'importo. Allora grazie, se mi donate 200 € con un super grazie ve ne sarei molto molto riconoscente, perché ho bisogno di denaro per portare avanti baracca e burattini qui su YouTube. Quindi un saluto, mi raccomando, partecipate con super chat e sticker anche nelle prossime premiere e nelle live. Sono riuscito già a fare 20 minuti di video, non avrei mai pensato di girare così tanto, e la prossima volta che farò un video da questa location,
qua c'è la mia biblioteca, che adesso è tardi di notte. Parlerò di libri di occultismo, esoterismo, ermetismo, alchimia e tanto altro ancora, che so che a voi vi piacciono. Ma se avete degli argomenti dei quali vorreste che io tratti, letterari, mi raccomando, fatemelo sapere e io do la precedenza alle richieste di coloro che mi pagheranno, compreranno un super grazie, si abboneranno. Chiedetemi o un argomento letterario, che ho abbastanza libri, poi bisogna vedere, forse no, non ho il libro che vi interessa a voi, dell'argomento che vi interessa a voi, oppure chiedetemi che io faccia un video su qualcosa e pagate o abbonatevi. Per esempio, il bello del super grazie è che mentre se tu vuoi spendere in un anno 10 euro ti devi abbonare, 12 euro ti devi abbonare con 1 euro al mese, però ogni mese sei vincolato all'abbonamento. Invece se compri 12 euro di super grazie non ci pensi più, è come se ti abboni una volta sola, paghi una volta sola il prezzo di ciò che avresti pagato in abbonamento. Non è tutti i mesi da rinnovare il pagamento, no. Con un super grazie solo paghi 12 euro invece di stare pagando ogni mese 1 euro, o magari paghi 200 euro in super grazie invece di dividere la stessa cifra in pagamenti mensili. Un grande saluto dal vostro Santen Chan e mi raccomando, grazie di seguirmi, continuate a farlo. Un grande abbraccio e ci risentiamo alla prossima volta, se no qua non finisco più. E tutta la mia stima e solidarietà, tutta la mia stima e solidarietà al nostro carissimo amico Francesco Salicini, H Once Were Nerd. Ciao!